Here we go then! Here we go! I'll show you a lot of fun! Come on, come on! Hey, come on, that's nice! Are you so fast? Ah! Yeah! Come on! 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 I believe there's an actual run! Watch it! You're falling! Oh! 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 The title is out! Let's see, try this! Couserte, McQuido, in empa! Let's fight to all of you! Oh! Tutto mi renderà superiore? Guarda, con un filo! Con un filo, bravo! Non è andato così veloce! Ora ti mostro un paio di cose! Questo sì che è divertente! Sono le altre macchine da corsa! Fatevi sotto, io sono pronto! La piena potenza! Corra qui! No, non devo farlo mai più! I posti speciali sono la mia specialità! Bellissima! Oh, very great! Farlo! Osserva Guido e impara! Giù! No, non devo farlo mai più! Posso vincere con la staccare così? No, non devo farlo! No, non devo farlo! Oh, fuori! Ahahahah! Piace che sembra molto! Is a lot of love